Benvenuti, benvenute alla seconda giornata del Hip Hop Cinefest. Siamo qui in diretta dal Cinema Aquila di Roma e siamo anche in diretta su YouTube, quindi continuate a seguirci. Spero che le conferenze di ieri vi siano piaciute e che state guardando tutti i nostri bellissimi film e cortometraggi che potete trovare su Filmocracy. Ma prima di cominciare con le conferenze di oggi, partiamo con la nostra sigla. hiphopcinefest.org. Eccoci qua, tornati in sala e quindi oggi avremo una prima conferenza sul cinema indipendente, moderata dalla nostra direttrice Giulia Giorgi, a cui passerò il microfono, ma prima vi vorrei ricordare di continuare a donare su PayPal, perché questo, a proposito di cinema indipendente, è un festival totalmente autofinanziato e perciò supportateci con una piccola donazione. Prego Giulia Giorgi. Grazie e benvenuti e benvenute tutti quanti. Grazie a questi strumenti informatici, per fortuna anche chi non può essere qui con noi o non ci può seguire in diretta potrà di nuovo vedere il dibattito. Questo dibattito in realtà lo abbiamo pensato dopo 6 anni di Cartello degli Indipendenti, e Cartello degli Indipendenti è un network che nasce spontaneamente e per gli indipendenti, dalla domanda che oggi dopo 6 anni ci vogliamo rifare, cioè chi siamo, cosa siamo e dove andiamo. Che vuol dire fare cinema indipendente? È una scelta artistica, è una necessità? Che cosa significa? E per questo abbiamo degli ospiti che ci racconteranno le loro esperienze, le loro opinioni, e abbiamo un intervento a distanza di Indie Cinema, che è una piattaforma di distribuzione indipendente, e ci racconteranno la loro esperienza. Abbiamo Stefano Pierpaoli, attivista, possiamo definire, dell'universo indipendente da molti anni, e quindi ci darà la sua prospettiva, e Simone Bara invece, che è un regista indipendente che è appena uscito con il suo film, che è stato in pieno un parto indipendente, in cui anche io ho lavorato e so bene tutti quanti gli step. Quindi direi di partire dal caso studio. Ciao a tutti. Sì, sostanzialmente Cattivo Sangue, che è il film, è nato proprio diciamo, definiamolo un indipendente puro, ecco, è nato da proprio un atto di ribellione, anche la non possibilità, diciamo, di accedere a un certo tipo di fondi, di realtà, di bandi ministeriali e tutto quanto, ci ha portato
a decidere una strada di autoproduzione totale del film, anche in collaborazione con Baburka, quindi con Giulia e tutti i suoi collaboratori. Siamo partiti proprio da zero, quindi abbiamo sviluppato un preventivo, diciamo, di massima del film, e da cui è partito tutto quanto, e siamo arrivati ad un budget, e da lì è partito, diciamo, tutto, e abbiamo iniziato con la preproduzione, abbiamo girato, ed è stata un'esperienza, diciamo, le riprese paradossalmente sono state anche forse la parte più semplice E dell'opera. non sono state E semplici. non sono state semplici, perché comunque sono state, diciamo, spalmate, per così dire, in 1 anno e mezzo di lavorazione, tra imprevisti, intemperie, stagioni che cambiavano e tutto quanto. E, e poi è arrivata la parte veramente dura, che è stata quella di post-produzione. È un film che ha avuto una gestazione molto lunga e ha avuto una post-produzione, diciamo, di un profilo post-produttivo molto alto, cioè fatto da professionisti veri che ci hanno lavorato praticamente nei loro ritagli di tempo, extra lavoro, però in modo continuativo. In particolare c'è stato un comparto audio molto importante, c'erano circa un centinaio di effetti visivi da fare all'interno del film. Io lì, ecco, lì forse è il momento in cui mi sono veramente reso conto della difficoltà e della lunghezza cioè del tempo che avrebbe richiesto la post-produzione, quando insieme a un mio caro amico che faceva il direttore degli effetti visivi, Alessio Zambardi, ci siamo ritrovati a fare il primo di 98 shot di effetti visivi, che ha richiesto più o meno una settimana di lavorazione. Lui lavorava insieme a me la sera, perché lavorava in una società lavora in una società di post-produzione. Quando ovviamente finiva il suo lavoro nella società di post-produzione, tornava a casa e lavorava con me agli effetti di Cattivo Sangue. Quando il primo di questi effetti ha richiesto circa una settimana di lavorazione, erano 98, io già lì ho iniziato a capire che sarebbe stata una cosa che si sarebbe allungata per diciamo, tempi abbastanza importanti, e quindi ci siamo armati di pazienza e abbiamo portato a casa tutta quella fase, diciamo, di lavorazione. Che poi direi pazienza e perseveranza sono stati la chiave del successo del Sì, film. diciamo che è fondamentale, perché quando non si hanno i mezzi, quando non si ha un budget adeguato per un progetto del genere, quando non si hanno materialmente anche le conoscenze per un workflow di lavorazione di un film così lungo e così articolato, essendo il mio primo film, venendo da cortometraggi, insomma, e da lavorazioni più piccole, è proprio un processo di apprendimento quasi, no? Quindi cercare il modo di far funzionare tutte le cose, e anche, diciamo, alcune cose inventarsele da zero, perché non avendo, diciamo, un caso studio, cerchi di arrivare all'obiettivo in altri modi, ecco. Quindi questo, tanta pazienza, sono stati 4 anni, dall'inizio delle riprese la lavorazione è durata 4 anni, e poi niente, diciamo che la cosa che è arrivata dopo, ovvero la parte distributiva, è stata inaspettata, perché si è interessata a una società come Minerva Picture, che comunque è una grande società, e il film è piaciuto, e è in giro attualmente per mercati, lo stanno vendendo, è in streaming, sostanzialmente è già una vittoria per un film così piccolo. Decisamente. Ma ci vuoi raccontare un po' il film? Perché non tutti l'hanno visto, adesso lo Allora, andranno a vedere film, sicuramente. ovviamente andatelo a vedere, perché mi faccio pure un po' di autopromozione. Allora, si vedrà, attualmente in Italia è visibile su Prime Video, su tutte le piattaforme praticamente, tranne Netflix, per il momento, quindi questo, insomma. Mi chiedevi di raccontare un po' il film. Allora, sostanzialmente si parla di un piccolo noir, molto, molto minimale a livello proprio di messa in scena e di accadimenti. Si ispira a tutto quel filone
di film che noi italiani negli anni 70 facevamo alla grande, facevamo molto bene, ma si ispira anche, diciamo, ai classici thriller asiatici, mi viene in mente i thriller sudcoreani piuttosto che giapponesi, che sono poi la mia passione più grande, diciamo, è il mio segmento cinematografico preferito in assoluto. Quindi diciamo che porta una storia di vendetta su suolo italiano, in particolare Roma, e lo fa, diciamo, in modo atipico per quelli che sono i revenge movie di oggi, perché è molto lavora di sottrazione. Ovviamente questo anche dettato da un budget e da una sceneggiatura che doveva essere girabile da noi con i nostri pochi mezzi, però diciamo che di questo essere minimale ne ha fatto un po' il suo punto di forza, perché abbiamo lavorato di sottrazione e sono venute fuori cose che magari non era così scontato che riuscissero ad uscire, ecco. Sì. Beh, no, poi una cosa molto importante secondo me è raccontare per ispirare, perché nonostante sia stato un processo molto difficile, secondo me è uno dei migliori casi di successo in questo momento di un film completamente indipendente, e quindi la forza che Simone ha messo in tutto questo, nel reperimento fondi, nel cercare di collezionare i pezzi che nel corso dei 4 anni poi l'hanno portato a un successo distributivo, perché effettivamente il film ha un valore, e quindi questa forza è quella che secondo me è quella che bisogna recepire, perché se vogliamo fare qualcosa come indipendenti lo dobbiamo fare sapendo che è uno sforzo disumano a priori, però è una necessità, e quindi o lo fai o lo fai, non è che c'è da dire. Sì, sì, esattamente, è quello, anche perché diciamo che un film del genere è proprio un'opera, diciamo, seguire un progetto di questo tipo in questo modo è proprio essere kamikaze e andare diretti all'obiettivo, perché in realtà è un sistema per bucare il sistema, questo qui. Assolutamente. Andiamo diretti dove non ci è concesso arrivare, e lo facciamo in un modo sporco, tra virgolette, perché è un film è un tipo di approccio al film, e quindi al fare un'opera che non è convenzionale, di conseguenza lavora fuori dai canali convenzionali, nel bene e nel male. Ci saranno una marea di problemi, a partire da quelli legali fino ad arrivare a quelli distributivi, banalmente anche proprio mettere in regola un film del genere, cioè essere in regola e fare le cose fatte nel modo giusto non è semplice. Tutto quanto è pensato, tutto il sistema è pensato per grandi aziende strutturate, con capitali sociali, con cose, con tutta una serie di cose, e si interfacciano tra di loro, è tutto mirato a quello. Se tu non sei una grande azienda ti è difficile anche fare le cose più banali, come richiedere la paternità italiana del film, per dirti. Esatto, perché poi secondo me un altro grosso punto da affrontare è per chiunque si voglia immettere in questo universo, spesso è pensare voglio fare un film, lo faccio, ma questa è la parte più piccola di tutto quello che c'è dopo, perché se io faccio un quadro, lo dipingo, non lo vede nessuno, l'ho fatto per me stesso, perché Esatto. l'ho fatto? Cioè, comunque è un'opera divulgativa, tu vuoi mandare un messaggio, vuoi che le persone lo vedano, lo capiscano, ti capiscano, e quindi come fare tutto questo? Ovviamente i sistemi sono molto diversi adesso rispetto anche solo a 15 anni fa, però sono diventati talmente tanti da essere dispersivi, e questo quindi necessita ancora di più un'unione tra tutti quelli che lo fanno, anche perché l'esperienza di Simone, l'esperienza di chiunque abbia fatto questo tipo di processo può aiutare chi lo farà dopo, perché si possono prevenire delle cose che magari sono sciocche, ma tu non le Non sai le sai. e non le puoi neanche immaginare. Esattamente, esattamente. Si parte non sapendo bene cosa ci aspetta. E chi, è una cosa che a me, questa esperienza con Cattivo Sangue, mi ha insegnato tantissimo. Penso che non c'è una scuola che ti possa insegnare una cosa del genere.
è una cosa che ti dà delle conoscenze sotto ogni punto di vista della produzione, a partire dalla preproduzione, quindi i contatti con i produttori, location, tutta una serie di cose, i contatti con i reparti, con i capi reparto, fino ad arrivare al processo proprio di girare il film materialmente e tutto ciò che ne consegue, post-produzione, anche qui capire come organizzare una post-produzione di un progetto del genere, perché inizi, ok, banalmente, ti faccio esempi tecnici, magari ti parti con l'idea, ok, sì, dobbiamo fare la color o dobbiamo fare gli effetti. Per noi siamo abituati a pensare, ci mettiamo davanti a un computer, prendiamo i file, facciamo, non sappiamo che c'è proprio un processo specifico con cui lavorano i laboratori, con cui lavorano anche di formati, di cose, senza entrare troppo nel dettaglio, file che magari il computer che avete a casa non può gestire assolutamente, quindi si parte da già una limitazione di... Bisogna trovare continuamente, cercare di aggirare i problemi in corsa e trovare soluzioni anche nel breve termine. E sicuramente io penso che questo a livello registico però ti dia una profonda conoscenza di quello che è tutto il workflow di un quello che noto film. è che un regista deve saper fare il regista, non gli è chiesto di saper fare altre cose, deve sapere un minimo di come funziona il processo, diciamo, produttivo e post-produttivo. Io mi rendo conto che, a differenza di tanti miei colleghi registi, ho molte più conoscenze tecniche perché mi ci sono trovato e so esattamente cosa deve essere fatto in quale momento della produzione, cosa che un regista, ripeto, non deve saper fare. Però comunque sono conoscenze che fanno sempre comodo e che ti permettono di avere una visione più complessiva a 360 gradi di quello che stai facendo. Soprattutto perché non tutti lavoriamo magari con budget illimitati e perché questo permette la prevenzione di una serie di problemi e l'umanità, perché comunque il film è un'opera d'arte collettiva, capitanata sì dal regista e dalla sua visione, ma se noi non riusciamo a prevenire e anche a relazionarci, no, anche mettersi nei panni dei membri della crew, banalmente. Esatto. E comunque è tutto in corsa, è tutto di fretta, nel momento in cui uno mette troppa pressione anche sugli altri, rischi che comunque non arrivi al risultato. Si rompe tutto, questa è un'altra cosa, quando si fa una cosa del genere, un'operazione del genere, bisogna armarsi di pazienza e di calma. Non esiste che ci si fa prendere dal panico, non esiste l'ansia, non esiste niente, perché sennò si fanno errori e gli errori sul set si pagano anche diciamo in modo importante. Anche perché ci sono degli errori per forza a priori, quindi ha voglia a fare, quindi state anche solo dettati da una non conoscenza della situazione. Esatto. E quindi insomma adesso io lancerei il prossimo intervento, perché poi così portiamo avanti il dibattito con questi input, diciamo, che abbiamo. Visto che abbiamo parlato di produzione, parleremo di distribuzione e poi arriviamo a un macro discorso, insomma, invece generale con Stefano. Quindi lancerei il video. Come si fa la distribuzione di un film indipendente? È una materia piuttosto complessa e cercherò di riassumere in questo video, secondo almeno la mia esperienza, quelle che possono essere le possibilità per distribuire un film indipendente che nasce totalmente al di fuori del circuito ufficiale. Dunque, la prima opzione che sognano un po' tutti i registi e quindi anche i registi indipendenti è quella di distribuire il film nelle sale cinematografiche, quindi di vedere il proprio film sul grande schermo e soprattutto distribuire il film nelle sale cinematografiche in un certo numero di copie, in un numero di copie alto, quindi sul territorio almeno nazionale. Si incontrano qui tante difficoltà, perché innanzitutto perché le distribuzioni che sono in grado di distribuire un film in un numero di sale che può essere dalle 30, 40, 50 sale in su fino ad arrivare alle 200-300 copie che fanno i film
più mainstream, è qualcosa che è appannaggio solamente di pochissime distribuzioni, specialmente in Italia. Quindi contiamo sulla punta delle dita, forse di due mani, ma neanche, le distribuzioni che possono dare una visibilità ed anche un profitto al film. Il discorso del profitto nella sala cinematografica è alquanto spinoso, in quanto non so se voi sapete che la maggior parte dei film italiani, anche di autori del cosiddetto cinema d'autore, conosciuti o super premiati con premi, coppe e coppette, sono in realtà film che hanno dal punto di vista commerciale un passivo. Quindi nonostante siano distribuiti in un grande numero di copie dai distributori più grandi, questi film non riescono neanche a ripagare con l'uscita cinematografica i costi di produzione e anche, se non soprattutto, i costi di marketing e pubblicità prima della distribuzione, nonché tutte le spese di distribuzione per le copie, eccetera eccetera. Questo perché, come molti sanno, il nostro cinema, ma il cinema a livello europeo, il cinema non statunitense, il cinema non indipendente dei paesi emergenti, di qualsiasi paese del mondo meno conosciuto che voi vogliate, è finanziato dagli stati e dalla comunità europea. Quindi i film vengono prodotti e montati, come usa dire il produttore, attraverso dei finanziamenti che già prima che si metta mano alla macchina da presa coprono tutti i costi del film, tutte le paghe dal regista fino all'ultimo dei macchinisti. Questo è l'unico modo di operare del cinema mainstream, l'unico e assoluto, che sia il pubblico sia gli addetti ai lavori non hanno ben capito, non hanno ben compreso, o forse non gli interessa proprio, perché questo appunto è il punto focale del discorso. Il cinema è un'industria tenuta in vita come, diciamo, un malato terminale tenuto in vita dalle macchine, e ci sono vari punti di vista su questo punto. C'è chi dice che il cinema deve essere così, deve essere finanziato dallo Stato anche se il pubblico non lo vuole vedere, non lo va a vedere, e c'è chi invece sostiene che un film debba esistere se abbia anche un pubblico e quindi delle potenzialità commerciali. Io non mi schiero né dall'una né dall'altra parte, ma dico solamente quali sono le cause che poi questo sistema crea. Questo sistema crea semplicemente una serie di personaggi famosi o meno famosi che hanno diciamo questa possibilità di fare film e di distribuirli. Per quanto riguarda il discorso della distribuzione di un film indipendente, cercare di percorrere questa strada significa mettersi in contatto con i maggiori distributori che potrebbero garantire appunto un'uscita in 30, 40, 50 o più sale sul territorio nazionale. È un'uscita, chiudendo questo ragionamento, poco o per nulla praticabile, tranne eccezioni che si possono sempre verificare in natura, perché i grandi distributori distribuiscono i film con cui hanno già accordi prima che questo film sia prodotto, appunto con film già finanziati e finanziati attraverso il sistema classico dei finanziamenti statali, europei, regionali, con cui il cinema va avanti ormai da decenni. Quindi un imprenditore, perché ecco qui c'è una precisazione molto direi fondamentale da fare. Il regista indipendente è simile a un imprenditore, non c'è nulla da fare. Per quanto vogliamo fare discorsi artistici, discorsi di natura estetico-cinematografica, il regista indipendente deve essere per forza un imprenditore. Quindi se non siete portati alla libera imprenditoria è molto molto difficile percorrere la strada del cinema indipendente, perché bisogna mettersi nelle mani di un meccanismo, di qualcuno che poi faccia queste cose al posto nostro. E
rivolgersi quindi a un distributore grande, potrebbe essere Lucky Red, come potrebbe essere BIM per quanto riguarda il cinema d'autore, come potrebbe essere 01 Distribution per quanto riguarda vari tipi di film, tutti i generi di film, significa avere la porta chiusa sin dall'inizio. Se un regista indipendente e quindi un imprenditore ha realizzato un prodotto, in questo caso un prodotto cinematografico, e lo propone a un distributore, esattamente come avviene nella filiera alimentare per un produttore di marmellate che si propone e che vuole trovare un distributore che distribuisca il suo barattolo di marmellate in tutti i supermercati d'Italia. La differenza però qual è? È che mentre il distributore alimentare ha tutto l'interesse se la marmellata è buona, e anche lì ovviamente ci sono tutta una serie di logiche, di porte, di chiusure che bisogna scardinare per entrare, ma non c'è la logica del finanziamento pubblico del film già finanziato, già pronto, prima che si debba ancora realizzare, e quindi si può trovare un distributore disponibile a fare un'operazione del genere. Invece per quanto riguarda il cinema, anche se sei un imprenditore fantastico, un regista straordinario e hai realizzato un grande prodotto filmico, magari investendo di tasca tua, prendendoli dal tuo conto corrente qualche centinaia di migliaia di euro, e quindi ti sei reso indipendente da tutta questa logica di finanziamenti lentissima, burocratica, che potrebbe fare impazzire anche il più secchione dei commercialisti, ecco che ti trovi a operare in un gioco morto, diciamo, in cui la qualità di quello che hai realizzato, del prodotto che proponi, non interessa direttamente al distributore, perché distribuisce solo quei film là. E quindi questa è la prima opzione che io direi da scartare. La seconda opzione è quella di rivolgersi ad un distributore più piccolo che potrebbe far uscire il tuo film in 10 sale, anche 20 sale, con uscite magari, come dire, one date, per evento, giorno per giorno, uscite in tour attraversando le varie città d'Italia. E questa è la strada percorsa da molti film indipendenti di successo, fin dai tempi di Il vento fa il suo giro, eccetera, come anche nella cinematografia americana molti filmmakers indipendenti scelgono questa strada, quindi quella del tour, di portare il film piano piano nelle città, prima nelle province, poi nelle città più grosse, magari che nelle città più grosse poi hai la possibilità di candidarti ad un premio, ad un David Donatello oppure all'Oscar negli Stati Uniti, e quindi da lì il film poi magari trova una distribuzione più grossa. Ecco, questa strategia funziona negli Stati Uniti, funziona anche con grandi profitti, ma da tempo immemorabile. La stessa strategia che ha applicato John Carpenter per distribuire Halloween, che poi è diventato uno dei più grandi successi del cinema horror mondiale, e continua ad essere applicata continuamente, e funziona perché i film poi effettivamente raggiungono premi importanti dopo aver fatto questi tour nelle province, nella provincia americana, e poi c'è l'imprenditore che lo prende perché ci vede un business anche e dice va bene, lo facciamo uscire in 500 sale perché ormai questo film incomincia a diventare conosciuto e interessante. In Italia è tutta un'altra questione, in Italia ma anche in Europa in genere. In Italia forse uno dei paesi più fiacchi da questo punto di vista. L'uscita con un piccolo distributore equivale in realtà a un'uscita che tu puoi fare da solo. I piccoli distributori hanno dei rapporti con gli esercenti, rapporti che con un po' di lavoro e un po' di impegno puoi coltivare anche tu, contattando gli esercenti, andandoli a trovare al cinema, insomma intessendo una serie di rapporti con loro, e fin quando si arriva a 10, 20, 30 sale, ecco, questo è possibile farlo, e poi in Italia sono sempre le stesse sale che possono essere interessate ad un film veramente indipendente. Dal punto di vista economico questa strategia non ha assolutamente senso.
i numeri di spettatori da portare in sala rimangono bassi, ci vuole un marketing enorme per portare le persone, per muoverle fisicamente. Alla sua conclusione ed era esattamente, insomma, penso Sì, quello a cui stavamo arrivando prima. sì, Vuoi esatto. aggiungere qualcosa, Simone? No, no, che ha assolutamente ragione. Non si riesce a mandare le persone al cinema a vedere niente che non sia supereroi che per carità va benissimo i film di supereroi, però film come Northman mi viene in mente, fatto con 90 milioni, una campagna di marketing enorme dietro, non sta incassando niente per quelli che sono i numeri che dovrebbe fare. E di conseguenza, se un film del genere non incassa niente, è veramente complicato far alzare fisicamente le persone dal divano e portarle in sala per vedere il filmetto piccolo de sé, piuttosto che il drammone o un'altra cosa, insomma. Quindi mi trova perfettamente d'accordo. Io penso che stesse per dire che la terza strada è quella dei canali streaming, a sto punto. Esatto. Penso quello. Che purtroppo è vero, sicuramente oggi è il modo più semplice e probabilmente anche il modo più remunerativo per un film del genere, però va in streaming, non va in sala. E con tutte, io non voglio fare adesso il paladino di tutto quanto, però non si chiama nemmeno più cinema se non va al cinema, capito? Non è cinema, è un film, sta lì a casa, te lo vedi e tutto quanto. Ti vai a perdere un po' tutta quell'esperienza collettiva forzata di stare seduto e di vederti un film in sala con le luci spente e con quello a fianco che magari non ti sta nemmeno simpatico, che è quello, nel bene e nel male ti perdi quello, ti perdi. Sì, no, senz'altro. E adesso per quanto riguarda proprio il discorso distributivo e delle piattaforme, infatti Indie Cinema è proprio una piattaforma che sta facendo un grande sforzo per mettere insieme una serie di film di qualità che però non hanno avuto questi sbocchi distributivi. Anche loro, appunto, però stanno affrontando tutta una serie di difficoltà connesse anche al fatto di chi poi vuole distribuire il proprio progetto perché non si rende conto dello sforzo enorme pubblicitario che deve essere fatto perché il progetto vada a buon fine anche in una piattaforma streaming. E quindi torniamo al discorso originario del fatto che bisogna mettere in conto una quantità di energie e di dedizione Enormi. che è enorme. E infatti mi è piaciuto il discorso che diceva l'importanza dell'autoimprenditoria, sì, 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 perché assolutamente vero, perché se non è esattamente quello che ha detto, se uno non è imprenditore di se stesso, non puoi proprio pensare di fare un'operazione del genere e farla con un minimo di successo, perché devi a tutti gli effetti interagire con grandi realtà, con società, devi sapere al meglio come canalizzare quel prodotto per farlo vedere, per rientrarci dell'investimento banalmente e per magari farlo fruttare anche. sì. E a questo punto il nostro Stefano, attivo da molti anni, ci darà la sua opinione generale su tutto questo. Sì, io mi collego a degli spunti che sia Simone sia Indie Cinema nel secondo intervento hanno citato. E in realtà cercherò anche di fare un passo indietro, perché proprio Simone in un momento di quello che ha detto ha parlato di percorso di conoscenza, mm? mentre si porta avanti il lavoro. E a questo proposito a me viene in mente, parlando di indipendenza, il percorso evolutivo del bambino che nasce e nasce totalmente dipendente, poi impara a camminare, impara a parlare, impara, acquista autonomia, acquista quindi
quella sua prima indipendenza, e questo processo di apprendimento è alla base della sua possibilità di indipendenza. E quindi il primo elemento che io porrei è proprio quello della conoscenza per arrivare all'indipendenza. Il secondo elemento è quello riferito all'esperienza che si fa in questo cammino, o meglio, alla capacità di elaborazione di quell'esperienza, che poi si traduce in spazio di interpretazione della realtà circostante, approfondimento delle dinamiche in atto, della contemporaneità, visione della vita. Il terzo elemento necessario, indispensabile, ineluttabile per raggiungere l'indipendenza è la virtù. E quando parlo di virtù dico lo spessore morale, il codice etico al quale ci riferiamo, che sono i valori che ci garantiscono un'identità, un peso specifico intellettuale e soprattutto ci garantiscono il riconoscimento di una serie di punti sui quali possiamo dire sì o no, ma consapevolmente. E quindi il codice etico al quale ci riferiamo è anche la garanzia di una formazione di coscienza a livello sia individuale sia collettivo, perché quando noi parliamo di cinema indipendente, noi dobbiamo pensare a un'esperienza culturale collettiva e condivisa, altrimenti parliamo di un'altra cosa. Quando parliamo di arte, parliamo di una responsabilità che chi la produce si assume nei confronti della collettività. E quindi questi tre elementi dai quali fatalmente ci siamo allontanati sono stati portanti invece per il cinema, che ha rappresentato in questo senso un grande bacino di creazione di coscienze, di creazione di contraddizioni all'interno della società, fino agli anni 70. Il cinema era un'arte come le altre, però profondamente militante, e non parlo soltanto di una militanza politica o di una militanza sociale, mi riferisco alla militanza culturale che faceva parte proprio dell'assumersi quella responsabilità nei confronti dell'altro, far crescere la società e offrire alla popolazione una serie di esperienze utili ad alfabetizzarsi non soltanto nei confronti del cinema, ma nei confronti della vita stessa, che è stato il ruolo delle grandi avanguardie culturali e artistiche del Novecento, e che purtroppo sono morte alla fine negli anni 70. Questo succede più o meno negli anni 70, quando poi il cinema si consegna passivamente al linguaggio televisivo negli anni 80 e progressivamente smarrisce quel suo peso specifico che nella società aveva un valore fondamentale, che nell'offerta culturale aveva un valore fondamentale. E questo, e qui mi collego al secondo intervento, all'intervento video, perché noi dobbiamo considerare oggi uno scenario, e ce lo dobbiamo dire con grande sincerità. Noi oggi non abbiamo più un pubblico perché probabilmente non abbiamo più il cinema. Non possiamo chiedere al pubblico di venire al cinema se il cinema non c'è. Noi non vediamo film di cinema, noi vediamo la televisione sul grande schermo che produce una serie di eventi
con linguaggi molto stereotipati, molto sclerizzati su modelli che noi pensiamo erroneamente possano fare audience, e che chiaramente invece finiscono col mangiare se stessi. Non c'è più sperimentazione, ce n'è molto poca, insomma, adesso non voglio fare, però bisogna parlare del 90%, è inutile parlare del case, Ormai del sono singolo serie caso. TV al cinema. Esatto. Quindi da questo punto di vista, qual è stato il problema, soprattutto in Italia? Perché noi quando parliamo del cinema europeo parliamo comunque di un cinema che in Francia ha il doppio degli spettatori, che nell'ultimo periodo ha subito un calo nettamente inferiore rispetto a quello italiano. Cito l'ultimo episodio legato ai 200 schermi con i quali è uscito Esterno Notte, film ultra promosso, Cannes, servizi televisivi, 200 sale, 26.000 euro di incasso. Ecco, questo ci deve far riflettere, perché vuol dire proprio che le persone non hanno nessun interesse ad andare al cinema. Perché? Perché noi non abbiamo fatto un lavoro di formazione di pubblico e non ci siamo assunti quelle responsabilità culturali, intellettuali e anche politiche che fanno riferimento a quel sistema di valori che ho citato all'inizio: conoscenza, capacità di elaborazione dell'esperienza e quindi visione del mondo e codice etico. Il cinema, non più degli altri ambienti, però parliamo di questo oggi, è in realtà vittima della sua ipocrisia. Noi anni fa parlavamo, io mi sono tirato fuori ci tengo a sottolinearlo, in modo paranoide del problema del calo di pubblico legando la pirateria web. E ne hanno parlato per 3, 4, 5 anni. Il problema del pubblico era legato alla pirateria web. La pirateria web, voglio dire che è in realtà uno strumento di promozione del cinema, perché consente di far vedere delle cose che non si potrebbero vedere. Eliminato il problema, adesso l'ultimo argomento che sta venendo fuori, che anche questo diventerà compulsivo e paranoide, è quello delle Windows, le finestre. Come se diminuire o aumentare la distanza di uscita tra televisione e cinema garantisse un ritorno di pubblico. E qui veniamo all'ultima parte di questo ragionamento, che mi auguro cominci a stimolare un ragionamento di sistema sul cinema, che non si fa, perché non si riesce ad approfondire il problema dei problemi, che è quello legato ai paralleli che faceva prima nell'intervento video, e diceva: tanti anni fa succedeva questo e adesso non succede più. Allora, in realtà tanti anni fa, a parte, vabbè, noi facevamo cinema e abbiamo insegnato anche cinema in tutto il mondo con il neorealismo e con una serie di proposte straordinarie, fatte di sperimentazione, fatte di rischio nella produzione. Esistevano i produttori, ma c'era alla base di questo e dei finanziamenti che venivano concessi una visione politica per favorire l'espressione artistica e culturale, per aprire le porte alla popolazione rispetto a nuovi processi culturali e soprattutto per arricchire la società di contributi artistici di valore. Ed era una responsabilità che quella classe politica sapeva assumersi, perché aveva una visione del mondo e una visione di futuro. Oggi la nostra politica, non avendo un livello intellettuale, una qualità intellettuale elevata, non potendo contare su una visione di futuro,
utilizza il cinema e qualsiasi forma di espressione artistica e culturale, però attenzione, oggi i termini artistico e culturale hanno assunto un valore diverso. Oggi parliamo di pseudocultura, di meta-arte. È molto più difficile oggi individuare il profilo di questi, o forse molto più semplice individuarlo perché è molto più spicciolo. E per la politica oggi l'offerta culturale rappresenta uno dei maggiori strumenti di propaganda e da questo punto di vista Roma è un caso emblematico, perché un apparato di potere molto forte, molto invadente e molto condizionante rispetto all'offerta politica ha capito che centralizzando l'offerta, diventando padrone dell'offerta culturale attraverso la creazione di eventi, rassegne, festivalini, poteva realizzare una rete fatta di gerarchi, oligarchi e vassalli. Quando noi entriamo in un posto e leggiamo Regione Lazio, Comune di Roma, dietro quelle targhette c'è questo mondo qui. Giusto o sbagliato, secondo me estremamente dannoso, però questo apparato di potere, di regime, a Roma ha chiuso perfettamente il cerchio. E tranquilli che se a Roma vogliono che una sala si riempia, se quell'apparato lì decide che quella sala sia sempre piena, quella sala sarà sempre piena, perché il regime sa come portare la gente a vedere ciò che alimenta la sua propaganda. Allora, noi oggi ragioniamo sui numeri. Siamo nella società di Amazon, in cui sono schiavi quelli che ci lavorano, coloro che acquistano su Amazon, e anche sono schiave le aziende che vanno a vendere su Amazon, perché abdicano rispetto al loro sapere del lavoro, al loro ruolo originario. E su questo modello si muove anche la nostra politica. I nostri ministri della cultura, quando parlano della grande cultura italiana, non parlano di atmosfere, di crescita sociale, parlano di numeri. Abbiamo avuto 5 milioni di visitatori nei musei, quindi vuol dire che noi siamo bravi e la cultura pullula espandendosi in tutto il paese. E invece è il contrario, perché noi non siamo numeri, vorremmo non essere numeri, vorremmo non essere rappresentati attraverso numeri. Non siamo audience, utenti, elettori, consumatori e basta. Siamo donne, uomini che vogliono essere protagonisti di quel percorso. Ma quando un ministro dice e parla per numeri, vuol dire che ha assolutamente lo stesso modello in testa di Amazon, perché in questo modo si fa propaganda, gli dicono bravo, riesce ad alimentare tutto quel circuito che è intorno di amici e di amici degli amici, e tra loro si dicono bravi. L'indipendenza non c'è, non esiste. Noi siamo in una società in cui l'indipendenza è una dimensione non prevista. E questo a Roma è veramente il microcosmo in cui è stato realizzato perfettamente questo soffocamento, questa morte della cultura. Perché quando parlano anche la nostra classe dirigente, che dice il territorio, la cultura, i giovani, allora diciamo a questi signori, dico guardate che il territorio è in mano alle organizzazioni criminali. La cultura a Roma non c'è, non si respira proprio, perché è una città profondamente imbarbarita, volgare, è diventata una città cafona, e i giovani purtroppo, nella loro disperazione, nella loro solitudine, si stanno sempre di più allontanando da quella
dimensione di vera condivisione e di emozione sana, i dati sono questi purtroppo e bisogna dirli. E questo, una grande responsabilità, è proprio figlia del populismo culturale. E chiudo dicendo che il populismo politico che caratterizza tutti i nostri partiti non è una causa, è un effetto del populismo culturale. Più scendiamo culturalmente, e siamo scesi negli ultimi 40 anni fino a precipitare, più il populismo politico aumenterà e queste dinamiche continueranno a essere sempre più alimentate. Grazie, io mi trovo veramente concorde su tutta la linea in realtà del tuo intervento, perché penso che sia anche un forte punto di ispirazione, perché noi dobbiamo ripartire. Ora, io penso, non perché sono di parte, ma con l'impresa mastodontica che abbiamo fatto con questo festival, poi Stefano lo sa, insomma, ci siamo conosciuti dall'inizio di tutto questo, che è venuto dalla nostra energia e dalle nostre tasche, perché nonostante i loghi presenti che altri sponsor che comunque non sono stati economici ci hanno richiesto, perché poi quel sistema di formalità che ti viene richiesto anche a livello di look amministrativo ti pone a delle domande per andare avanti, nel senso: ma io che ci faccio col logo del Comune di Roma? E lo dico apertamente davanti a tutti. Se il Comune di Roma non mi dà una lira, non mi promuove, e io c'è gente che è venuta al mio festival dalla Costa Rica, dagli Stati Uniti, da tutte le parti d'Italia, e a Roma chi si è mosso? Quindi queste sono delle domande che per noi è importante porci, e nel caso dell'hip hop nello specifico io vedo molta speranza, perché c'è un grosso lavoro di semina sulle nuove generazioni, e penso ad esempio ai ragazzi di Benevento che sono venuti col pullman, con il laboratorio culturale che fanno, hanno preso i giorni a scuola, lunedì non vanno a scuola per portare tutti i ragazzi, o i ragazzi del laboratorio culturale che ha portato ieri Gerardo di Torbella Monaca, che comunque sono stati una gioia per tutti quelli che hanno partecipato e sono usciti arricchiti, sono andati via ringraziando di aver visto un evento di questo tipo che loro non potevano nemmeno immaginare. Quindi magari uno cerca di piantare un seme, poi non sappiamo se diventerà un albero, però almeno ci prova. Però io credo che ci si debba organizzare e si debba andare avanti, perché non possiamo accettare che tutto muoia così, e forse l'internazionalizzazione è la soluzione, nel senso che tutto questo sistema che si è creato, tutta questa interconnessione, sempre riconducendosi nel nostro caso all'esperienza del festival, noi abbiamo avuto un grandissimo aiuto per esempio dalla Colombia. Abbiamo avuto un'associazione culturale colombiana che ci ha aiutato tantissimo nello scouting dei film, nella sottotitolatura in inglese, e io non le ho mai viste queste persone, semplicemente credono nella stessa cosa, nella stessa filosofia, nell'importanza della divulgazione, e ora dicono: noi vogliamo fare un festival qui. E quindi noi abbiamo in qualche maniera ispirato, dato il là, distruggendosi energeticamente, ma il successo di questo che abbiamo fatto secondo me sta nell'aver magari ispirato qualcun altro, come il successo del progetto di Simone. Secondo me non sta solo nella visione di un bel film, ma che le persone sappiano quello che c'è stato dietro, perché come l'ha fatto lui non è un supereroe, è un essere umano. Se l'ha fatto lui lo può fare anche qualcun altro, e lo deve fare qualcun altro, lo dobbiamo fare, perché se no moriamo dentro. Cioè, questa è la mia opinione in tutto questo, e credo che tutta questa pandemia abbia disperso ma riazzerato una serie di cose, quindi magari tante persone si sono tirate indietro, però altre più lontane magari si sono riconnesse, e quindi forse vuol dire semplicemente che dobbiamo riconnetterci in una scala più grande. Non importa se è più difficile, è solo nuovo. Sì, infatti ho premesso che questo, il mio intervento voleva proprio essere uno stimolo per quel E lo è. ragionamento di sistema che non si può più rimandare, e perché le idee ci sono, le possibilità ci sono, voi ne siete una testimonianza, Simone ne è una testimonianza, però va messo a sistema. Sì, io sono
perfettamente d'accordo. E bisogna assolutamente allargare questi nuclei di iniziativa, di energie, di idee in maniera più aperta, più libera. No, Igor, secondo me hai colpito proprio nel segno, cioè Assolutamente. il pubblico va educato, non so materialmente come fare, questo non te lo so dire, però è esattamente così, parlano due lingue diverse, il pubblico e la proposta, sempre per tornare nel diciamo, settore cinematografico e dell'intrattenimento. Parlano due lingue diverse, la gente non ci va a vedere niente, non va a vedere se esce il film nuovo di Nanni Moretti, non va a vedere se esce il film nuovo di quello, non ci vanno. Film prodotti con tanto non ricevono una risposta, non è che non ricevono una risposta adeguata, non ricevono proprio una risposta minimamente. E questo è proprio, bisogna chiedersi qual è il problema, secondo me. E se il fatto dei giovani, sono perfettamente d'accordo, i giovani sono una cosa a parte proprio, se tu vedi i teenagers di oggi e i ragazzi vivono proprio in un mondo a parte, hanno un intrattenimento fatto per loro che, a parte l'Italia, non c'entra assolutamente niente con questo tipo di intrattenimento, abbiamo perso un segmento enorme, enorme. Io vedo, mi capita, io ho un fratello adolescente e vedo che i prodotti che loro vedono sono anime, prodotti magari supereroistici che vengono diciamo dagli Stati Uniti, eccetera. Non c'è proprio, noi non produciamo quel segmento, non lo facciamo proprio minimamente, non siamo proprio in grado di destare l'interesse dei giovani, minimamente proprio. E vorrei aggiungere anche una cosa, a livello culturale questo porta ovviamente una perdita totale di appartenenza, cioè questi ragazzi non si sentono italiani, qualsiasi cosa questa significhi, al di fuori dal compartimento politico, no? Di quello che significa essere italiano, perché tu cresci guardando tantissimi contenuti, perché non si parla di una cosa che tu guardi a livello cioè solo di la sera guardo un film, è continua, la visione è continua, quindi cioè non c'è un contesto di appartenenza, perché tu appartieni a tantissime cose diverse, ma che non appartengono al posto di dove tu vivi e sei cresciuto e sei nato. E quindi tutto questo porta da un lato a una schizofrenia, secondo me, perché poi va rielaborato, perché non è né un bene né un male, ma è necessario essere rielaborato e chi ha gli strumenti culturali per poterlo rielaborare non lo capisce. E quindi l'hip hop in tutto questo, secondo me, invece è uno strumento che ha superato questo processo di internazionalizzazione perché nasce come, come cultura internazionale e sovranazionale e si è radicata negli ultimi ormai quasi 50 anni in tutti i paesi del mondo ed è stato interiorizzato. Per esempio ieri un film molto bello che abbiamo visto, Tlaculios, un documentario sui graffiti centroamericani, e loro parlano nello specifico di Centro America, quindi dice noi siamo paesi più piccoli, Nicaragua, Salvador, Panama, Costa Rica, nessuno pensa a noi come paesi quando pensano al Latino America, ma noi abbiamo sviluppato negli ultimi 10, 15, 20 anni, essendo paesi comunque che hanno vissuto, magari la Costa Rica no, ma gli altri limitrofi sì, delle situazioni di violenza molto grandi, un problema di assenza dello Stato totale, un totale controllo delle bandillas e tutta la situazione insomma con la criminalità organizzata molto diretta. Lui dice per noi il lavoro educativo di produzione artistica che facciamo è un atto politico. È un atto politico in cui noi rischiamo le nostre vite, perché nel momento in cui tu vai a sottrarre la manovalanza alla criminalità, tu gli stai sottraendo, no? Potenziali membri delle loro armate, quindi dice noi facciamo questo lavoro di unione fra tutti gli aspetti della cultura e ce lo rivendichiamo come un'azione politica, quindi che sia pittura, che sia poesia, che sia cinema, noi dobbiamo stare insieme e l'hip hop è uno dei collanti, però questo movimento che nasce dalla Colombia, che si chiama Melá, per esempio,
e abbiamo un documentario anche in concorso, stanno muovendo veramente delle cose enormi, non si aspettano nulla dallo Stato perché lo Stato non c'è e noi dobbiamo smettere di aspettarci dallo Stato perché il nostro Stato non ci supporterà mai in quello che stiamo facendo, quindi dobbiamo trovare delle altre chiavi e per assurdo sono molto più di ispirazione questo tipo di realtà rispetto a quelle che diceva ispiriamoci agli americani. No, noi non possiamo, non facciamo parte di quel sistema, non ne faremo mai parte, nonostante tutta la nostra nuova generazione, i nostri figli crescono con quel sistema, importando il loro sistema discriminatorio su tutti i livelli e questo il cinema ne è anche uno degli oggetti e questo è un ulteriore problema di cui ci dobbiamo fare carico. Però ci vorranno 20 anni, se iniziamo adesso, fra 20 anni vedremo i risultati, ma noi dobbiamo iniziare adesso. Tutto parte dall'istruzione, dai laboratori e dalla necessità di dover fare queste cose e di dover seminare, cioè questa è la mia opinione, cioè dobbiamo iniziare questo processo sperando che tra 20 anni, mettendo tutto a sistema, qualcosa sarà cambiato. Prego. E abbiamo bisogno però di una buona politica, ci piaccia o no. Noi dobbiamo pretendere una classe dirigente politica che riesca a raccogliere questa sfida, che aumenti il suo spessore intellettuale e che si metta al servizio della collettività e dell'interesse generale, perché fino a che questo regime continuerà a operare nella cultura e con la cultura, che ripeto non ha niente a che vedere con la cultura nel suo vero significato originario, però soltanto come propaganda, come ritorno per renderci sempre più sottomessi e sempre più guidati, ammaestrati verso questi modelli basati solo sul presente, quindi tra 20 anni non esisteremo più. Sul modello politico di questa classe dirigente tra 20 anni non ci saremo più. Noi invece dobbiamo riappropriarci di questo spazio, utilizzare l'espressione artistica per dare vita a un grande processo di rinascita, perché soltanto da una scelta di questo genere possono provenire gli strumenti indispensabili per rinascere come individui, come popolo e come visione proprio di futuro. I giovani, purtroppo questo dato bisogna ripeterlo all'infinito, e gli fenomeni di autolesionismo e di suicidio nei preadolescenti e negli adolescenti sono aumentati del 500%. L'altro ieri purtroppo qui a Roma una quindicenne si è tirata giù da un palazzo e c'è stato un altro suicidio e stanno aumentando. Ecco, quella responsabilità bisogna assumersela, e la cultura, l'arte, l'esperienza che si può fare in un cinema, in un teatro, in un luogo che senza ipocrisia e senza la retorica del territorio, la cultura, i giovani, riesce a recuperare il suo significato, il suo senso e il suo ruolo in una società per farla rinascere. Assolutamente d'accordo, grazie. Io credo che davvero abbiamo toccato tutto quello che dovevamo toccare, quindi se ci sono interazioni, domande, ci fa piacere che ognuno dia il suo punto di vista. Se vogliamo aggiungere qualche cosa, È stato detto tutto assolutamente, in da maniera anche proprio chiara, cioè io sono molto contenta. Assolutamente. E qualcuno vuole aggiungere qualcosa, inclusa la nostra Kwanza, perché la nostra host è una persona che di attività ne fa davvero tante, se si sente di voler aggiungere due parole in conclusione, e altrimenti ci siamo. Ecco, tanto il microfono lo dovevi prendere comunque. Infatti, no, direi che è già stato detto tutto, assolutamente il discorso che si è fatto vale per tutti i campi, non solo il cinema, non solo l'hip hop, ma in generale.
l'Italia sta messa malino. Sono d'accordo che bisogna dare spazio a una nuova classe politica, ma bisogna anche dargli gli strumenti e il coraggio di farsi avanti, perché spesso in Italia, appunto, quando uno vede un ragazzo, una ragazza giovane di 30 anni, 25 anni che vuole intraprendere un percorso politico, non ha nessun tipo di incoraggiamento né dai parenti, né dagli amici, né dai coetanei, né dai nonni, né da nessuno. E quindi bisogna anche cambiare questa mentalità e associare sempre l'età a una certa competenza o esperienza e insomma dare lo spazio comunque ai giovani di farsi avanti. E io ringrazio di nuovo gli ospiti e vi invito alla prossima conferenza che si terrà alle 14 su Hip Hop una questione di genere con la nostra carissima MC Mill. Vi ricordo che potete continuare a guardare i film a Filmocracy e mi raccomando donare proprio a favore del supporto al cinema indipendente, ai progetti indipendenti, ai progetti coraggiosi che nonostante tutto proviamo a portare avanti. Grazie mille.